Alla guida del festival si alternano quasi tutti i conduttori simbolo della televisione degli anni 2000. Raffaella Carrà, Pippo Baudo, ben 4 volte, Simona Ventura, Giorgio Panariello, Paolo Bonolis e Antonella Clerici, 2 volte. È un parterre di stelle. I dischi si vendono meno di prima. Il passaggio a digitale è stato un terremoto nel mercato. Nel Festival 2001 si rivela Elisa. E un anno dopo l'Italia balla al ritmo di Salirò. Quella del 2004 è la prima edizione decisa totalmente dal televoto e per la prima volta si svolge una serata delle cover in omaggio alla storia del festival. Nel 2005 i direttori artistici Paolo Bonolis e Gianmarco Mazzi rivoluzionano il festival, inventano la divisione della gara in categoria uomini, donne, gruppi, classic e giovani, ma dura solo 2 anni. La serata dei duetti però diventa un'istituzione. A vincere sono le canzoni dedicate ai figli, quello immaginario di Marco Masini nel 2004 e la piccola Yolanda che Francesco Renga affida al suo angelo un anno dopo. Nel 2005 Povia aveva cantato fuori gara I bambini fanno o ed era andato molto bene nelle vendite. Un anno dopo vince il festival grazie a un inedito espediente scenico che incuriosisce il pubblico del televoto. Alla fine degli anni 2000 le vendite dei dischi toccano il minimo storico. Il festival continua a offrire momenti di alta qualità. O il grido d'aiuto di Fabrizio Moro. Nel 2009 il televoto incorona i giovani del talent show con Marco Carta, fresco campione di Amici. Ma il festival, ricordandosi di essere il primo talent show della storia, lancia il talento dell'outsider Arisa. Sincerità, scoprire tutti i lati deboli, avere i sogni come stimoli, puntando all'eternità. Nel 2010 Amici fa il bis con Valerio Scanu davanti al fresco campione di X Factor Marco Mengoni. Il caso del festival è Italia amore mio, la canzone di Pupo e Emanuele Filiberto con il tenore Luca Canonici che arriva sul podio tra le proteste dell'orchestra. Il termometro degli ascolti torna al sereno con Noemi, Malika Ayane, Nina Zilli, Irene Grandi, Simone Cristicchi, i dischi del festival tengono in classifica e nelle radio.